è passata una tromba d'aria nel nostro aeroporto. Non esiste più niente, è volato via tutto. Guardate l'aeroplano lì, quello lì, il mio, quello di Martinelli. L'hangar non esiste più. Là, in mezzo al prato c'è quello di non so di chi è, non mi ricordo. Desfatti in cosa? Una tromba d'aria ha distrutto tutto.